Io sono qui per caso Siamo contenti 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 Ho vent'anni E non voglio essere un singolo Un scrittore Non mi piace per niente Non so se ci vede qualcosa No, così sembra un rettangolo Sì Così meglio secondo me Va bene così Ma vogliamo fare Perdonare Tipo ballata Sì Non mi piace Si balla così il discoteco Ci mi piace Sì Sì Chiari Sì Trum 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 Ah, stavo discomodando Ah Dai, che ridere Se si prende la candela Si è distrutto la tovaglia Si è troppo lì Posso andare a casa? Non devi guardare, andava bene ma non devi guardare Perché a me ti devi fare andate Fai questo Dopo non metto il comitato Quello lì lo accendiamo forse Però sono state da Spiderman Vedete che invece arrivi Ti siedi tipo così Vieni fuori, ti sistemi Fai cosa che vuoi Così C'è qualche idea qua Abbassa comunque un pochino Dai Ciao a tutti Sono Federica E sei la manager Di Matteo Anzi Matt Ciao sono Francesca E sono da dieci giorni sobria Ma tra poco non lo sarò più Per colpa di Matteo Ciao sono Matteo Quanto pare mi toccò il naso durante la ripese Quindi devono sempre sistemarmelo Ciao sono King e ritocco il naso Matteo E' lei che mi ha detto che mi devo sistemare Bello Tutto opposto? Su Matteo gli parte la macchina fotografica E poi io non conto Cioè se parto io Vabbè e tu vai di me Delle macchina fotografica Dai Dai vai Vado Parto No ma non è ancora Non è ancora Non so se hai visto quanto ero statico in questa Perché non ho più le forze Di agitarmi Perché Vabbè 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 Grazie.